Ti sei mai chiesto perché le malattie cardiovascolari continuano ad aumentare così tanto? Perché ci sono così tante persone che soffrono di infarti, trombosi cerebrali e altre malattie gravi? Anche se mangiamo meglio, facciamo più esercizio fisico e partecipiamo a lezioni di yoga, la situazione sembra peggiorare. Cos'è che sta succedendo nel mondo e nella nostra alimentazione? Nel video di oggi esploreremo 10 alimenti che potrebbero essere i veri veleni per il nostro corpo. Quelli che, se consumati continuamente, ci portano a morire lentamente, danneggiando la nostra salute a lungo termine. Se sei pronto a conoscere la verità, rimani con me fino alla fine. E non dimenticare di iscriverti al canale, mettere un like e attivare la campanella per non perderti altri video su come migliorare la tua salute e il tuo benessere. Ciao e benvenuto nel mio canale. Oggi parleremo di un argomento che riguarda tutti noi: le malattie cardiovascolari, il diabete e altri disturbi cronici che continuano a crescere. Nonostante l'alimentazione migliore e più esercizio, ci sembra che la situazione non stia migliorando. Ma cosa c'è dietro a questo paradosso? Cosa ci sfugge? Oggi scoprirai quali cibi dovremmo evitare e ti parlerò di un ingrediente che potrebbe essere il colpevole di questa epidemia moderna. Ma perché proprio questo ingrediente è così pericoloso? Rimanete con me, perché a fine video vedremo come un solo ingrediente possa essere il veleno nascosto nelle nostre abitudini alimentari. E non dimenticare di iscriverti per non perderti nessun altro segreto sulla salute. Numero 1. Bibite gassate. Le bibite gassate sono tra i primi alimenti da evitare. Ma ti sei mai chiesto perché, nonostante sembrino innocenti, causano un danno così grande? Sono piene di zuccheri raffinati e sciroppi che aumentano rapidamente la glicemia, facendo salire e scendere il nostro livello energetico. Ma cosa accade davvero dentro il nostro corpo quando li consumiamo? Se ti interessa scoprire cosa succede nei dettagli, resta con noi. E se vuoi una bevanda che non faccia male alla tua salute, ti consiglio di scegliere alternative naturali come acqua, tè verde o bevande senza zucchero. Numero 2. Zuccheri raffinati e dolci confezionati. I dolci confezionati sono una tentazione quotidiana. Ma perché sono così dannosi? Questi zuccheri raffinati e sostanze chimiche ci fanno sballare la glicemia e danneggiano i nostri organi nel lungo periodo. Ma cosa c'è dietro l'abitudine di mangiare continuamente questi cibi? Rimanete con noi, perché più avanti svelerò un incredibile dettaglio che spiega come questi alimenti possano sabotare la nostra salute. Nel frattempo, sostituiscili con frutta fresca o dolci fatti in casa, più salutari e naturali. Numero 3. Alimenti fritti. I cibi fritti, come le patatine o il pollo fritto, sono pieni di composti tossici come le acrilammidi. Ma come mai questi composti sono così pericolosi per il nostro corpo? Cosa succede realmente quando li mangiamo? Se hai dubbi, non preoccuparti. Alla fine ti spiegherò tutto. Nel frattempo, se desideri patatine, prova una versione al forno con patate dolci. Non solo saranno più sane, ma anche gustose. Numero 4. Carni lavorate. Le carni lavorate come bacon e salsicce sono piene di conservanti e grassi saturi. Ma perché questi ingredienti aumentano così tanto il rischio di malattie cardiovascolari e diabete? Non è sempre chiaro, ma vedremo insieme la connessione a fine video. Nel frattempo, riduci il consumo di queste carni lavorate e preferisci carni fresche e magre come pollo o tacchino. Numero 5. Cereali da colazione zuccherati. I cereali da colazione zuccherati sembrano facili e veloci, ma perché sono così dannosi? Questi alimenti non solo sono poveri di nutrienti, ma ci spingono a consumare più zuccheri di quelli che dovremmo. Ti stai chiedendo cosa sta succedendo al nostro corpo con l'eccesso di zucchero? Continua a guardare, perché la risposta arriverà presto. Intanto, scegli cereali integrali o fiocchi d'avena per una colazione che ti faccia sentire sazio più a lungo. Numero 6. Succhi di frutta confezionati. I succhi di frutta confezionati sembrano sani, ma perché contengono così tanto zucchero? Inoltre, mancano delle fibre naturali della frutta fresca.
un elemento che aiuta a mantenere stabile la glicemia. Come mai le bevande etichettate come sane possono essere così dannose? Ne parleremo tra poco. Per ora, scegli succhi freschi fatti in casa per beneficiare di tutto il nutrimento che la frutta ha da offrire. Numero 7. Patatine fritte. Come nel caso degli altri alimenti fritti, le patatine fritte sono un nemico nascosto per il nostro corpo. Ma perché la frittura crea acrilammidi, composti così dannosi? Continua a guardare perché la risposta arriverà presto. Se hai voglia di patatine, la versione al forno è decisamente più sana. Numero 8. Gelato e latticini. Il gelato è ricco di zuccheri e grassi saturi, mentre i latticini possono causare problemi digestivi, in particolare se sei intollerante al lattosio. Ma perché gli zuccheri e i grassi saturi hanno un impatto così negativo? La risposta è più complessa di quanto pensi, e la svelerò alla fine del video. Opta per alternative più sane come il gelato a base di cocco o yogurt greco. Numero 9. Alimenti vegetali ultraprocessati. Molti cibi vegetali ultraprocessati, come burger vegani o polpette vegetali, sono pieni di additivi e ingredienti artificiali. Ma perché questi alimenti, che sembrano sani, possono essere dannosi? Resta con noi per scoprirlo. Per ora, preferisci legumi, quinoa e verdure fresche per una dieta nutriente e naturale. Numero 10. Bevande sane ad alto contenuto di zucchero. Le bevande etichettate come sane sono spesso ricche di zuccheri, un altro inganno alimentare. Ma perché, nonostante il marketing, queste bevande non sono affatto benefiche per la salute? Ne parleremo tra poco. Nel frattempo, scegli acqua o preparazioni fatte in casa con ingredienti freschi. Gli oli vegetali. Il veleno nascosto. Ora, parliamo di un ingrediente che si trova praticamente ovunque nei nostri alimenti. Gli oli vegetali. Ma perché questi oli sono così dannosi? Come hanno preso piede nella nostra alimentazione moderna, nonostante siano così economici e sembrino innocui? La verità ti sorprenderà. Scopriamo insieme perché gli oli vegetali sono responsabili di malattie croniche come le malattie cardiovascolari e il diabete e come influiscono sul nostro corpo. Se ti stai chiedendo perché questi oli fanno tanto male, resterai sorpreso dalla risposta che arriverà tra poco. In sintesi, la causa di molte malattie moderne potrebbe risiedere nell'alimentazione sbagliata, inclusi oli vegetali e alimenti ultraprocessati. Ma non è troppo tardi per fare cambiamenti salutari. Se ti stai chiedendo come fare per migliorare, la risposta è semplice: essere consapevoli di ciò che mangiamo. Ma non è tutto. Scopri anche quali sono i grassi sani che puoi integrare nella tua dieta, come l'olio d'oliva, l'olio di cocco e l'olio di avocado. Ora è il momento di mantenere la promessa e rispondere a tutte le domande che ti ho lasciato nel corso del video. Bibite gassate. Cosa accade davvero nel nostro corpo quando le consumiamo? Quando beviamo bibite gassate, lo zucchero viene assorbito rapidamente nel sangue, causando un picco glicemico seguito da un crollo improvviso. Questo mette sotto stress il pancreas, che deve rilasciare insulina per abbassare la glicemia. Nel tempo, questo meccanismo può portare a insulinoresistenza e aumentare il rischio di diabete di tipo 2. Inoltre, gli acidi contenuti nelle bibite erodono lo smalto dentale e possono danneggiare lo stomaco. Zuccheri raffinati e dolci confezionati. Perché ci portano a mangiarne continuamente? Gli zuccheri raffinati creano dipendenza perché stimolano il rilascio di dopamina, il neurotrasmettitore del piacere. Questo ci spinge a desiderare sempre più dolci, innescando un ciclo vizioso. Inoltre, il consumo costante di zuccheri raffinati può causare infiammazione cronica e aumentare il rischio di malattie metaboliche. Alimenti fritti. Cosa succede realmente quando li mangiamo? Quando gli alimenti vengono fritti ad alte temperature, si formano composti tossici come le acrilammidi, che sono potenzialmente cancerogene e possono danneggiare il DNA. Inoltre, i grassi trans presenti nei cibi fritti aumentano il colesterolo cattivo, LDL, e abbassano quello buono, HDL, favorendo problemi cardiovascolari. Carni lavorate. Perché aumentano così tanto il rischio di malattie cardiovascolari e diabete?
Le carni lavorate contengono nitriti e nitrati, sostanze chimiche che una volta ingerite possono trasformarsi in composti cancerogeni nel nostro organismo. Inoltre, l'alto contenuto di sodio favorisce la ritenzione idrica e l'ipertensione, mentre i grassi saturi possono contribuire all'accumulo di colesterolo nelle arterie. Cereali da colazione zuccherati. Cosa succede al nostro corpo con l'eccesso di zucchero? Il consumo regolare di cereali zuccherati causa picchi glicemici che a lungo andare possono portare a insulinoresistenza e affaticare il pancreas. Inoltre, questi cereali spesso contengono additivi e coloranti artificiali che possono influenzare negativamente il sistema nervoso e il metabolismo. Succhi di frutta confezionati. Come mai le bevande etichettate come sane possono essere così dannose? Molti succhi di frutta industriali contengono quasi tanto zucchero quanto le bibite gassate e mancano delle fibre naturali della frutta, fondamentali per rallentare l'assorbimento degli zuccheri. Questo significa che bere un succo confezionato equivale quasi a bere una bibita zuccherata dal punto di vista metabolico. Patatine fritte. Perché la frittura crea acrilammidi e perché sono dannose? Le acrilammidi si formano quando i cibi ricchi di amido, come le patate, vengono cotti a temperature elevate. Questi composti sono stati collegati a un aumento del rischio di cancro e danni neurologici. Inoltre, le patatine fritte sono spesso cotte in oli vegetali raffinati, che rilasciano sostanze ossidative dannose per il nostro corpo. Gelato e latticini. Perché zuccheri e grassi saturi hanno un impatto così negativo? Gli zuccheri presenti nel gelato provocano picchi glicemici, mentre i grassi saturi in eccesso possono aumentare il colesterolo LDL e favorire l'infiammazione. Inoltre, molte persone sono intolleranti al lattosio senza saperlo, il che può causare gonfiore, problemi digestivi e infiammazione intestinale. Alimenti vegetali ultraprocessati. Perché, nonostante sembrino sani, possono essere dannosi? Molti prodotti vegetali industriali contengono additivi, aromi artificiali e oli raffinati, che possono causare infiammazione e squilibri ormonali. Alcuni sostituti della carne, ad esempio, sono ricchi di glutammato monosodico, MSG, che può alterare il metabolismo e favorire l'aumento di peso. Bevande sane ad alto contenuto di zucchero? Perché nonostante il marketing non sono benefiche? Anche le bevande vendute come naturali o senza zuccheri aggiunti spesso contengono dolcificanti artificiali o zuccheri nascosti che influenzano negativamente il metabolismo. Queste sostanze possono alterare la flora intestinale, aumentando il rischio di problemi digestivi e metabolici. Gli oli vegetali. Perché sono così dannosi e come influenzano la nostra salute? Gli oli di soia, mais, colza e girasole raffinati contengono grandi quantità di omega 6, che in eccesso favoriscono infiammazione e stress ossidativo. Inoltre, questi oli si degradano facilmente alle alte temperature, producendo composti tossici che possono danneggiare le cellule e aumentare il rischio di malattie cardiovascolari e metaboliche. Ora hai tutte le risposte. Se vuoi migliorare la tua alimentazione, punta su cibi freschi, naturali e poco processati, evitando zuccheri raffinati, oli vegetali industriali e alimenti ultraprocessati. Se il video ti è stato utile, lascia un like e iscriviti al canale per non perdere i prossimi contenuti.